Silenzio. Silenzio. Io dico solo silenzio. Facciamo silenzio perché a uno col vizio del gioco, per farlo smettere, non gli dici scommettiamo 100 euro che ci riesci. Silenzio, raccogliamoci, raccogliamo i cocci del mio partito. Basta mica la scopa, ragazzi. Neanche se c'hai il Dyson, il folletto, la roventa, tutti insieme raccogli i cocci che ha fatto Panserie. Perché, ragazzi, non è che se metti la tracolla a un secchio poi ti diventa una Vuitton, eh? Che amarezza, perché se il tuo cane ti morde il polpaccio non è che glielo impiatti pure perché ci vuoi bene, eh? Silenzio, raccogliamoci in ricordo della buon'anima, della morale che dovrebbe star dentro di noi di sinistra, ma non c'è più da un pezzo, ragazzi, altro che il cielo stellato sopra di me e la morale dentro di me. Oggi Kant direbbe che ha sporcato le stecche, ha sporcato le stelle di merda, ragazzi. Siamo stati noi, siete stati voi, loro, i Panseri, tutta la sinistra, Kant. Perché Panseri è solo una goccia. Prima di lui c'è stata un'altra goccia, quella di Soumaoro. Ma la colpa è anche nostra che non abbiamo capito chi fossero sti qua. Perché se ti vuoi divertire a Capodanno, non fai mica il cenone con Burioni, ragazzi. Non è che Antonio Cassano fa la prefazione ai libri di fisica teorica. Perché la verità è che la sinistra è svanita di colpo quando Fascino se n'è uscito con C'abbiamo una banca. E subito dopo D'Alema ha detto io però c'ho anche la barca. Che poi la barca sarebbe il meno perché si è messa a coltivare le vigne. Il problema è che si è messo a vendemmiare anche le armi. Non è un caso che fa il primitivo che ha una bomba, ragazzi. Con queste premesse qui, poi non stupiamoci se poi al commesso della Conad ci viene voglia di feste del passo dell'oca, ragazzi. Mosè non ha mica attraversato il Sinai per andare al billionaire, eh? Cioè, ragazzi, non è che se fai accoppiare la gallina col maiale poi c'hai le uova al bacon, ragazzi. Io non posso pensare che ho fondato Articolo 1 con D'Alema, che se ci aggiungevo un 30 in più diventava Articolo 31. E a quest'ora non sarei qui a vergognarmi, sarei a Sanremo a cantare con J-Ax.